Giancarlo Guani di La Spezia. Pio Pio e il silenzio della parola. Ti sei preso un Pio Pio, in dialetto spezzino, ti sei preso un po' di paura. Dai, lasciatemi un poco di spazio. È il sole che si fa largo tra un gruppetto di nuvole intente a chiacchierare tra loro. Saturo da tempo di televisione. Mai così in forma nella lettura mi abbandono tra un Pio Pio e un altro alla visione di Facebook, con questo solito sole che ora entra a dar luce per perderlo ogni tanto di vista. Devo passare la giornata, devo programmare un futuro che cambierà per il solo istante del cambio per tornare reiterato nel tempo. Dentro lo schermo parole vaganti, chi copia e chi incolla, chi scrive e chi canta. Domani ci amiamo, domani brindiamo, domani in strada in coro cantiamo con la mano sul petto il nostro inno lasciato steso al bucato. Parole di pace, di amicizia, di aiuto al vicino. Non ci saranno più guerre, omicidi e veleni. Non ci sarà più droga, spazi vitali. Ci abbracceremo come tanti fratelli. Hai bisogno di questo? Hai bisogno di quello? La parola amore dilaga, riempie lo schermo, affoga il silenzio, il nemico oscuro è lì e ti prende la mente, ti entra come nuova voce di dentro. Il sole ora, ottenuto il permesso, mi getta addosso un colore che è sempre lo stesso. Soltanto è più forte, devo stare attento a non arrossire troppo, il mio volto già pieno di rughe causate dal tempo. Il mouse continua a girare, si ferma ad ascoltare le dirette, poi si aggira per altri volti ed altre notizie. La mia parola sinora non ha mai preso parola. Il Pio Pio lo vede nell'animo del social, poi senza preavviso rompe il silenzio. Ancora comunismo, ancora fascismo, e allora di voltare pagina. Non cambierà nulla se continueremo a dividerci con queste sequenze ormai lontane nel tempo. Poi si rende conto di non avere voce in capitolo, tra consorelle parole plagiate, copiate, incollate, e così prima di appisolarsi in un pomeriggio d'aprile con il resto di voce sussurra: non ho più parole, cestino.